di Venezia contro ogni logica ambientale e urbanistica è in atto e finora è abbastanza chiaro che a vincere è chi ha scelto questa laguna per far nascere una città, diventata nei secoli meta sognata o reale di buona parte degli abitanti del pianeta. La Serenissima è malia, è sussurro, è atmosfera, per questo è arditamente controcorrente raccontarla attraverso numeri e primati come fa Alberto Toso Fei nel suo Venezia in numeri, una storia millenaria. Scioriniamola qualche cifra, i dogi 120 in tutto, 1100 gli anni di Repubblica, la più longeva in assoluto della storia, 62 le isole dell'arcipelago, 116 le insule cittadine, 1198 le sue calli, le vene della città, 23.000 i proiettili piovutili addosso dagli austro-ungarici prima che sul ponte sventolasse bandiera bianca nel 1849, 343 i metri quadrati del dipinto su tela più grande del mondo, autore Antonio Fumiani. E poi le parole veneziane donate all'italiano e non solo. L'universale ciao viene dal saluto, schiavo vostro, schiavo, ciao. Poi ghetto, lazzaretto, quarantena. E infine le invenzioni, quella del termometro e quella dello specchio. Numeri e curiosità affastellati su questo incredibile ricamo dell'uomo su acqua addomesticata, parzialmente. Cornice sontuosa e complice di orditi amorosi. Impareggiabile scrigno d'arte. La pandemia l'ha svuotata in questo compleanno, ma il suo fascino tornerà ad affollarla.